creiamo lo sbilanciamento delle correnti differenziali e quindi abbiamo generato artificiosamente una corrente di modo comune. Infatti la corrente che scorre nel centrale del coassiale è aumentata e la corrente che scorre nella calza è diminuita della stessa quantità. Buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale. Io sono IW2FND, Lucio, ed oggi vi parlerò di alcuni dispositivi utilizzati dai radioamatori. I dispositivi sono il balloon, il trasformatore di impedenza, il choke e l'UNUN. Li definirò e spiegherò la loro funzione con l'intento di fare chiarezza sull'uso dei termini. Alla fine aprirò una parentesi sugli autotrasformatori. Ma iniziamo dal balloon. Il termine balloon deriva dalle parole inglesi balanced, unbalanced, dove bal sta per l'iniziale di balanced e un sta per l'iniziale di unbalanced. Il dispositivo è in grado di bilanciare le correnti che scorrono in una linea di trasmissione, ma non solo, ma anche le tensioni che vi sono ai suoi morsetti bilanciati. Per questo motivo di balloon ve ne sono di due tipi, il balloon di corrente e il balloon di tensione. Il balloon di corrente è in grado di bilanciare le correnti che percorrono la linea di trasmissione e quindi di ostacolare le correnti di modo comune e far sì che le correnti siano nella linea puramente differenziali, cioè bilanciate. Il balloon di tensione invece è in grado di bilanciare le tensioni ai morsetti di uscita bilanciata. Il bilanciare le tensioni ai morsetti di uscita della porta bilanciata non vuol dire bilanciare anche le correnti che scorrono nel balloon. Infatti, il fatto che le due porte di uscita abbiano tensioni rispetto a una massa virtuale uguale non vuol dire che tra la porta e la massa virtuale vi sia la stessa impedenza. Se non vi è la stessa impedenza, le due correnti non saranno uguali e quindi circoleranno delle correnti di modo comune che a noi proprio non piacciono. Ma perché a noi radioamatori interessa così tanto che le correnti nella linea siano bilanciate? Ma se le correnti nella linea sono bilanciate, vuol dire che la corrente I1 e la corrente I2, vi ricordo che la corrente I1 scorre nel centrale del coassiale e la corrente I2 scorre nella calza del coassiale, saranno uguali in modulo ma diverso opposto. Se le due correnti I1 e I2 sono uguali in modulo, allora la corrente di modo comune, che è uguale a I1 meno I2, essendo uguali sarà 0 e non vi sarà presenza di corrente di modo comune. Non solo, ma essendo I1 e I2 uguali, la corrente di modo differenziale sarà esattamente uguale o a I1 o a I2. Nel caso in cui invece le correnti che scorrono nel centrale del coassiale e nella calza non fossero uguali, allora la differenza I1 meno I2 sarebbe non 0 e apparirebbe la corrente di modo comune. Ma perché ci fa così tanto paura la corrente di modo comune? Intanto, da dove spunta e perché dovrebbero essere diverse le correnti I1 e I2? Ma le correnti I1 e I2 non sono quasi mai uguali, perché ammettiamo che vadano ad alimentare questo dipolo. Ecco, vedete, se questo dipolo vede un ramo a destra e un ramo a sinistra, ammesso che questi due rami non siano perfettamente uguali, magari uno un pochino più corto dell'altro, ecco che il punto di equilibrio, invece di essere perfettamente in centro,
si sposta o da una parte o si sposta dall'altra, facendo sì che la corrente in un ramo sia maggiore e nell'altro sia un pochino minore. In questo modo le correnti I1 e I2 non vedrebbero la stessa impedenza e quindi sarebbero diverse. Ma non c'è solo la lunghezza. Pensate per esempio alla vicinanza di un albero. Un albero influisce su uno dei due rami e non sull'altro. Anche questo sposta il punto di equilibrio e quindi le correnti I1 e I2 sono diverse. Sono diverse, quindi appare la corrente di modo comune. Ma potrebbe essere anche che uno dei rami è un pochino più inclinato rispetto all'altro e quindi anche questo presenterà un'impedenza diversa e quindi anche in quel caso appare la corrente di modo comune. Ma la corrente di modo comune, vi ricordo, è quella che scorre uguale e nello stesso verso in tutti e due i conduttori. Questa corrente di modo comune è veramente antipatica perché fa sì che il campo magnetico all'esterno del coassiale non sia più zero. E se non è più zero, cosa vuol dire? Vuol dire che questo pervade nello spazio circostante ed essendo un campo magnetico variabile nel tempo, darà origine a un campo elettrico, il quale a sua volta darà origine a un campo magnetico e via dicendo, in poche parole, propagherà. Cioè il nostro coassiale diventa un'antenna, diventa un pezzo dell'antenna e quindi il lobo di propagazione del coassiale andrà a perturbare, a deformare il lobo della nostra antenna. Ecco perché noi vorremmo che le correnti di modo comune non ci fossero proprio. Il balloon è uno di quei dispositivi che ci aiuta a far sì che le correnti di modo comune che scorrono nella linea di trasmissione siano zero e il carico sia perfettamente bilanciato. Ma vi vedo un po' perplessi. Andiamo in laboratorio così vi faccio vedere dal vivo cosa succede in presenza di correnti di modo comune. Ecco, ho rimesso in piedi il circuito che ho utilizzato nel video precedente che vi lascio in descrizione, dove un generatore da 10 MHz di onda sinusoidale manda la corrente su questo connettore. La corrente attraversa questa prima resistenza di misura che è da 50 ohm e fa capo a una sonda differenziale che viene riportata sul canale giallo, cioè il canale 1 dell'oscilloscopio. La corrente attraversa il centrale di questo tratto di linea coassiale e se ne va su questa resistenza, prima resistenza di carico che è sempre da 50 ohm e va su questo connettore, da questa parte non transita nulla perché non c'è collegato nulla, si ripartisce sull'altra resistenza da 50 ohm, queste fanno sostanzialmente il carico bilanciato, quindi 50 ohm da una parte e 50 ohm dall'altra, se ne ritorna dalla calza e attraversa la seconda resistenza di misura che fa capo al canale 2, cioè quello blu dell'oscilloscopio e poi si richiude sul generatore. La frequenza che sta transitando è di 10 MHz e la sonda di campo magnetico fa capo al canale, terzo canale dell'oscilloscopio che è quello fucsia. Al momento non vi sono sostanziali correnti di modo comune perché il carico è perfettamente bilanciato. Infatti, se vedete sull'oscilloscopio, la traccia fucsia è praticamente nulla.
Le correnti che stanno scorrendo sull'oscilloscopio sono dell'ordine dei milliampere. La corrente di picco è 37,6 milliampere, quella efficace è 26,6 milliampere, quindi sono correnti molto piccole. Come potete vedere siamo in una situazione perfettamente bilanciata. Sul canale 1, quello giallo, è la corrente che scorre nel conduttore centrale del coassiale, mentre invece la traccia blu è la corrente che ritorna sulla calza del coassiale. Entrambe sono identiche perché non siamo in condizione di sbilanciamento. Infatti la sonda di campo magnetico non sta captando alcun segnale, anzi un segnale molto molto piccolo, perché c'è effettivamente un po' di rumore e comunque il bilanciamento non è perfetto. Ora causiamo, inserendo da questo lato una resistenza da 50 ohm verso la massa, e facciamo sì che parte della corrente possa fluire tramite questo circuito qua, che è praticamente diverso da quelli che sono quelli differenziali, cioè la calza e il centrale. Quindi un'altra via sostanzialmente che si ritorna a massa. Inserendo questa resistenza da 50 ohm, che non è altro che un carico fittizio, la inseriamo in questo connettore e causiamo le correnti di modo comune. Abbiamo generato artificiosamente una corrente di modo comune. Infatti la corrente che scorre nel centrale del coassiale è aumentata e la corrente che scorre nella calza è diminuita della stessa quantità. Come potete vedere, in questo caso la sonda di campo magnetico sta captando del segnale e di una discreta ampiezza. Il canale 3 è settato a 20 millivolt per quadretto e quindi sta captando praticamente quasi 10 millivolt di picco. Il fenomeno può essere visualizzato meglio su un analizzatore di spettro. In questo momento la sonda di campo magnetico sta captando un piccolo segnale dovuto al piccolo sbilanciamento che c'è nel mio setup, in quanto non è perfetto. Il segnale captato a 10 MHz in questo momento è meno 68-69 dBm. Ma nel momento in cui noi inseriamo il carico fittizio e generiamo le correnti di modo comune, ecco che la sonda di campo magnetico capta un segnale molto più alto che si è stabilizzato intorno ai 29,6 dBm. Ciò dimostra che le correnti di modo comune hanno trasformato il nostro tratto di cavo in un'antenna che sta irradiando radiofrequenza. In pratica il campo magnetico generato dalle correnti di modo comune sta trasmettendo segnale e il segnale è meno 29,64 dBm. Segnale molto piccolo perché comunque le correnti che stanno scorrendo nel coassiale sono molto piccole, però provate a immaginare quando i nostri coassiali sono attraversate dalle correnti dei nostri amplificatori. Il secondo oggetto che andiamo ad esaminare è il trasformatore di impedenza. Il trasformatore di impedenza è un trasformatore a tutti gli effetti e, come tutti i trasformatori, è in grado di cambiare il rapporto tra la tensione e la corrente in ingresso e la tensione e la corrente in uscita. Il rapporto tra tensione e corrente è l'impedenza, quindi è in grado anche di trasformare l'impedenza, mantenendo pressoché uguale la potenza che transita tra l'ingresso e l'uscita. Come sono fatti questi trasformatori di impedenza? Beh, hanno tipicamente un avvolgimento primario che concatena una parte magnetica, quindi un circuito magnetico, e hanno almeno un secondario, uno o più di uno. L'impedenza primaria
si trasforma nell'impedenza secondaria seguendo questa legge qui, dove l'impedenza primaria fratto quella secondaria è uguale al rapporto spire tra il primario e il secondario elevate al quadrato. Tipicamente i trasformatori hanno gli avvolgimenti primario e secondari che sono galvanicamente separati tra loro, cioè c'è un'alta impedenza tra i due, però possono essere avvolti anche come autotrasformatori. Gli autotrasformatori sono piuttosto utilizzati in campo amatoriale, vedremo più avanti il perché, e questi qui non hanno la separazione galvanica tra l'avvolgimento primario e l'avvolgimento secondario, cioè hanno praticamente un potenziale in comune. Se mettiamo il tester sul secondario e sul primario, questo qua darà conducibilità. Ecco perché molto spesso gli autotrasformatori di impedenza vengono chiamati anche cioè unbalanced. Il terzo dispositivo che andiamo ad analizzare è il choke. Il choke è un dispositivo in grado di ridurre le correnti di modo comune che scorrono in una linea di trasmissione, quindi sostanzialmente è un nostro alleato. Se le correnti di modo comune vengono bloccate dal choke, nella linea scorrono solo le correnti di modo differenziale, ma le correnti di modo differenziale sono uguali in modulo e opposte nel verso, quindi sostanzialmente nella linea scorrono delle correnti tra loro bilanciate. Quindi se il choke è efficace sarà anche in grado di bilanciare le correnti e quindi di fatto è anche un balloon. Ecco perché spesso si confonde il termine choke col termine balloon, perché se il choke è efficace sarà anche un balloon. Il choke però per questioni di costruzione non è in grado di trasformare l'impedenza, per cui il suo rapporto di trasformazione di impedenza è sempre 1:1. Se la linea è 50 ohm sarà 50 in ingresso, 50 in uscita, 75 in ingresso, 75 in uscita. Non è in grado di trasformare l'impedenza. L'ultimo dispositivo che andiamo ad esaminare è l'UNUN. Un sta per unbalanced. È di fatto un autotrasformatore di impedenza. Quindi, essendo un autotrasformatore, l'avvolgimento primario e l'avvolgimento secondario non sono separati galvanicamente, ma hanno un potenziale in comune, cioè un filo in comune. Gli UNUN servono principalmente per adattare l'impedenza del carico a quella di una linea, perché magari sono diversi e ci sono diversi tipi di UNUN. Ci sono UNUN in salita, cioè da un'impedenza bassa fanno diventare un'impedenza più alta, ma anche dispositivi in discesa, cioè da un'impedenza ad un'impedenza più bassa. Ma sicuramente non esistono gli UNUN che hanno rapporto di trasformazione 1:1, perché sarebbero completamente inutili. Non è l'unico modo che abbiamo per poter adattare un carico alla linea. Si possono utilizzare anche altri metodi come le reti LC oppure gli stub, insomma ci sono tanti altri modi, ma l'UNUN ha la possibilità di fare questa trasformazione larga banda, cioè su una banda intera, non necessariamente ad una frequenza, come per esempio uno stub, come una rete LC. Però l'UNUN ha un difetto, non ha alcuna capacità di bloccare le correnti di modo comune, quindi non è mai un choke. Ma vediamo ora
il perché l'autotrasformatore di impedenze piace così tanto ai radioamatori. Come abbiamo detto, gli autotrasformatori possono essere di due tipi, in discesa o in salita, a seconda di dove viene messo l'avvolgimento serie rispetto all'avvolgimento comune. L'autotrasformatore è di solito molto conveniente perché a parità di potenza in transito utilizza meno materiale magnetico, cioè sono più piccoli, e utilizzano anche conduttori di sezione più piccola. Il fatto di avere meno materiale magnetico e conduttori più piccoli permette di avere perdite inferiori, meno elementi parassiti e banda passante più ampie. Quasi tutti gli autotrasformatori hanno un'uscita sbilanciata, salvo in alcuni casi in cui l'avvolgimento serie viene sdoppiato, cioè diviso in due parti perfettamente uguali e collegato a un capo e all'altro dell'avvolgimento comune. Non capita spesso, però per esempio il balloon di corrente di Guanella è sostanzialmente un autotrasformatore fatto in questo modo. In questo caso è in grado anche di bilanciare le correnti. Qui in figura vedete un autotrasformatore di impedenza in discesa. Come è fatto? Beh, l'avvolgimento primario fa capo a questi due morsetti ed è costituito da un primo avvolgimento che è avvolgimento serie e da un secondo avvolgimento che è l'avvolgimento comune. Perché questo avvolgimento è detto comune? Perché è in comune sia al primario, questo qui, sia al secondario. Elettricamente come sono fatti? Sono fatti sostanzialmente così. Quindi vedete, la corrente del primario scorre nell'avvolgimento serie e se ne va al secondario. Nell'avvolgimento comune, invece, scorre la differenza tra la corrente I2 e la corrente I1. Vi riporto qui sotto tutta una serie di formulette utili. Sostanzialmente interessante è il rapporto Spire, che prende questa forma qui, e come viene trasformata l'impedenza, che è quest'altra qua. Essendo una trasformazione in discesa, l'impedenza Z2 sarà più piccola dell'impedenza Z1. Comunque potete notare come anche nel trasformatore normale la proporzionalità tra le due impedenze è sempre col rapporto Spire al quadrato. In quest'altra figura invece vedete l'autotrasformatore di impedenza in salita. È fatto sostanzialmente allo stesso modo dell'altro, cioè l'avvolgimento primario, questo qua, attraversa la parte comune, mentre l'avvolgimento secondario è in serie alla parte comune. Elettricamente sono fatti così, vedete? L'avvolgimento primario percorre il tratto comune, mentre la corrente primaria se ne va anche al secondario direttamente. Nella parte comune scorre sempre la differenza tra la maggiore delle due correnti, cioè I1 meno I2. Vi riporto come ho fatto per l'autotrasformatore in discesa le formulette. Il rapporto Spire questa volta è questo, l'impedenza ovviamente sarà in salita, quindi sarà Z2 più grande di Z1, ma sarà sempre il rapporto Spire al quadrato, e la corrente I3, in questo caso quella che scorre nel tratto comune, ha il segno meno e quindi vuol dire che questa freccia vuole girata dall'altra parte.
Bene, anche questo video finisce qui. Spero di aver chiarito che i trasformatori di impedenza e i choke sono dei dispositivi, mentre i balloon e gli unun potrebbero essere delle caratteristiche dei suddetti dispositivi. Infatti il choke è anche un balloon, mentre il trasformatore di impedenza è un unun e solo raramente un balloon. Se il video vi è piaciuto o se vi è stato utile, mettete un bel like, iscrivetevi al canale ed attivate la campanella, così non vi perderete i prossimi video. A presto, ciao!